Ameria Radio presenta Lirica di tutto un po', a cura dell'Associazione Internazionale Ettore Bastianini. Buonasera, sono Silvia Blenner. Stasera parliamo del grande Cesare Siepi nel repertorio francese. Nato a Milano il 10 febbraio 1923, muore ad Atlanta il 5 luglio 2010. È stato un grandissimo basso, attivo dagli anni 40 agli 80 del Novecento. È considerato uno dei maggiori del secolo. È facile definire la sua voce e il suo talento un timbro pastoso, nobile, con legature perfette, la sua proverbiale R siepiniana, per non dire moscia, riconoscibile alla prima frase del suo grande repertorio. Partiamo con Faust di Charles Gounod, che è un dramma lirico in 5 atti. Di Charles Gounod su un libretto in lingua francese di Jules Barbier e Michel Carré, tratto dal lavoro teatrale Faust et Marguerite de Michel Carré, a sua volta tratto del Faust di Johann Wolfgang von Goethe. La prima rappresentazione ebbe luogo con successo al Théâtre Lyrique di Paris il 19 marzo del 1859. Partiamo dall'atto 2, Le veau d'or est toujours debout, la ronda del vitello d'oro, canta Mefistofele. Io vi darò semplicemente la traduzione. Il vitello d'oro è sempre presente, si celebra il suo potere da una parte e dall'altra del mondo per festeggiare l'infame idolo. Popoli o re si confondono al sinistro tintinnio dei soldi, formano una ronda folle attorno al suo piedestallo e Satana conduce il ballo. Seconda strofa. Il vitello d'oro vince sugli dèi nella sua gloria derisoria. L'abietto mostro insulta i cieli, lo contempla, o strana follia, ai suoi piedi il genere umano. Precipitandosi la spada in mano nel sangue e nel fango dove brilla l'ardente metallo, e Satana conduce il ballo. Siepi è satanicamente perfetto. Che tempi, che voci, che personalità. Ascoltiamolo. Questa volta siamo ancora in Faust, dal quarto atto, Vous qui faites l'endormi, Cesare Siepi e Eugène Conley, Metropolitan Opera House,
diretto da Fausto Cleva, maggio 1951. Cesare Siepi splendido, elegante, distinto, sarcastico. Vi faccio la traduzione. Vedo che i miei avvertimenti sono vani e che l'amore trionfa, ma per farvi aprire la porta voi avete bisogno del soccorso della mia voce. Voi che fate finta di dormire, non sentite, o Caterina, amor mio, la mia voce e i miei passi? Così il tuo amante ti chiama e il tuo cuore li crede. Noi aprire la porta, mia bella, finché l'anello è nel tuo dito. Caterina, che io adoro, perché rifiutare all'amante che vi implora un così dolce bacio? Così il tuo amante ti supplica e nel tuo cuore li credi. Non dare un bacio, mia bella, finché hai l'anello al dito. Je vois que mes amis sont vrais, que l'amour la porte. Moi, pour vous faire ouvrir la porte, vous avez grand besoin du secours de ma voix. Ancora di Faust, del quinto atto, Jusqu'au premier feu du matin, Mefistofeles, coro e Jesse Björling. Fino ai primi fuochi del mattino, al riparo da sguardi profani, io ti offro un posto di feste, di regine e di cortigiani.
coro, che le coppe si riempiano, in nome degli antichi dei, che l'aria si riempia delle nostre gioiose risa. Mefistofele, regine di beltà dell'antichità, Cleopatra dagli occhi dolci, dalla fronte seducente, lasciateci al banchetto prendere parte per un momento. Andiamo, andiamo, per guarire la febbre del tuo cuore ferito. Prendi questa coppa, e che le tue labbra vi trovano l'oblio del passato. Coro, che le coppie si riempiano in nome degli antichi dei, eccetera. Faust, vani rimorsi, risibile follie, è tempo che il mio cuore dimentichi. Dammi, e beviamo fino in fondo. Thank you.
siamo arrivati al finale dell'opera con Cesare Siepi, Eleonor Steber e Eugene Conley. Terzetto. Alerte, alerte, vous êtes perdu. Mefistofele, Margherita e Faust. Mefistofele, attenti, attenti o siete perduti. Se tardate ancora, io non mi mischio più. Margherita. Il diavolo, lo vedi tu là nell'ombra, che fissa su di noi i suoi occhi di fuoco? Che cosa vuole? Caccialo da questo santo luogo. Mefistofele. Lasciamo questo luogo oscuro. Il giorno si è levato. Dal loro scalpitare sento i nostri cavalli che calpestano la strada. Vieni, salviamola. Forse è ancora in tempo. Mio Dio, proteggimi, mio Dio, vi imploro. Faust, vieni, fuggiamo. Forse siamo ancora in tempo. Margherita cadendo in ginocchio. Angeli puri, angeli radiosi, portate la mia anima in paradiso. Dio giusto, a te m'abbandono. Dio buono, a te chiedo perdono. Faust, vieni, sono io, lo voglio. Margherita. Angeli puri, angeli radiosi, portate la mia anima in paradiso. Mefistofele. Affrettiamoci, sta suonando l'ora. Faust, vieni, seguimi. Margherita, Dio giusto, a te m'abbandono. Dio buono, a te chiedo perdono. Faust, vieni, seguimi, lo voglio, vieni. Lasciamo questo luogo, già il giorno si avanza nel cielo. Vieni, sono io che te lo ordino. Già il giorno avanza nel cielo. Mefistofele, affrettiamoci a lasciare questo luogo. Già il giorno avanza nel cielo. Segui i nostri passi e io ti abbandono. Affrettiamoci a lasciare questo luogo. Margherita, angeli puri, angeli radiosi, portate la mia anima in paradiso. Faust, Margherita! Margherita, perché questo sguardo minaccioso? Faust, Margherita! Margherita, perché queste mani rosse di sangue? Respingendolo. Va, tu mi fai orrore. Cade a terra senza vita. Faust. Ah. Mefistofele. Giudicata. Coro degli angeli. Salvata. Coro generale. Cristo è risuscitato. Cristo è rinato. Pace e felicità ai discepoli del Maestro. Cristo è rinato, Cristo è risuscitato. Le mura della prigione si sono aperte. L'anima di Margherita si innalza al cielo. Faust cade in ginocchio e prega. Mefistofele è semidisteso a terra sotto la spada luminosa dell'arcangelo. Fine dell'opera. Thank you.
Ed ora vi faccio sentire La Juive, l'ebrea. È un grand opéra in 5 atti di Jacques Fromental-Halévy, sul libretto di Eugène Scribe. La prima rappresentazione ebbe luogo all'Opéra di Parigi nel 1835. Fu, tra l'altro, l'ultima opera interpretata, prima della sua morte, da Enrico Caruso al Metropolitan New York nel 1920. La scena rappresenta una piazza della città di Costanza nel 1414. A destra dello spettatore il portale di una chiesa, a sinistra, all'angolo di una strada, la bottega di un orefice, diverse fontane. La traduzione di Si la rigueur, cantata dal cardinale di Brogni, Cesare Siepi. Se il rigore e la vendetta li costringono ad odiare la santa legge, che il perdono e la clemenza, mio Dio, li riconducano in questo giorno a te. Richiamiamo il suo santo precetto, apriamo le nostre braccia alla pecorella smarrita. Mon Dieu le ramène en ce jour.
Amadis è una tragedia lirica composta da Jean-Baptiste Lully su un libretto di Philippe Quinault, creata il 18 gennaio 1684 a Parigi. Amadis, abbandonato dai suoi genitori da bambino, verrà accolto da Gandales. Fu nominato cavaliere alla corte del re Langrines, grazie all'amore della principessa Oriane, figlia del re di Bretagna. Ritrovò i genitori che lo riconobbero e moltiplicò le imprese cavalleresche che lo resero famoso a corte. Durante il suo viaggio dovrà affrontare molteplici avventure e pericoli che dovrà superare. Riceve però una lettera di Oriane che lo accusa di inganno e non vuole rivederlo. Disperato, si ritira dal mondo, ma dovrà combattere ancora per liberare Oriane dalle grinfie dell'imperatore d'Occidente che la tiene prigioniera. La coppia finisce unita per sempre. Dunque vi traduco Bois épais. Boschi profondi, aumentate la vostra ombra. Non potreste essere abbastanza scuro, non potreste nascondere troppo bene il mio amore infelice. Sento una disperazione, il suo orrore è estremo, non vedrò più ciò che amo. Non voglio più sopportare la luce del giorno. Sembra che quest'aria sia stata scritta per lui, per Cesare Siepi. Un'armonia, una legatura, ove si sente la vera sofferenza di Adams. Cesare Siepi dimostra questa sua eleganza e legatura formidabile per questo brano e con la sua R rimedia la bellissima pronuncia francese che lo distingue da tutti gli altri bassi. Ascoltiamo. Oh.
E adesso Le Huguenots di Giacomo Meyerbeer, Gli Ugonotti. È un'opera lirica di Giacomo Meyerbeer, frutto di 5 anni di lavoro, è la sua opera più lunga ed ambiziosa. La prima assoluta avvenne con successo all'Opéra National de Paris il 29 febbraio 1836 con Marie-Cornélie Falcon, Adolphe Nourry, Nicolas Levasseur e Prosper de Rivis. La prima italiana fu il 26 dicembre 1841 al Teatro della Pergola di Firenze col titolo Gli Anglicani, nella traduzione di Francesco Guidi. Dunque il personaggio si chiama Marcello, soldato ugonotto, domestico di Raoul. In vano ti implora, l'eterno tentatore per nostra disgrazia oggi si arma, signore, di astuzia e di furore. Vieni ancora a salvarci, signore, vieni, signore. E più lo vedo e più mi ricorda, con orgoglio, è stato fatto a me, Marcello. È stata una buona guerra e per provarlo vuota con me questo bicchiere. Grazie, ma io non bevo. Volentieri una vecchia aria ugonotta. Contro la gente del Papa e il dannato sesso. Voi lo conoscete bene, è la nostra aria di combattimento, quella di La Rochelle. È stato allora che al rullo dei tamburi, di cimbali, accompagnato dal pif paf puff delle pallottole, facendo il gesto di tirare dei colpi di fucile. Io cantavo pif paf per i conventi, è finita. I monaci a terra, guerra, tutto il casino benedetto. Papisti, la guerra. Mettiamo a ferro e fuoco le loro chiese infernali. Liberiamo i loro templi d'inferno. Atterriamoli, accerchiamoli, distruggiamoli. Invadiamoli, pif paf pif paf. Accerchiamoli, pif paf pif paf. Distruggiamoli, pif paf pif paf. Che piangano, che muoiono, ma grazia mai. Ascoltiamo il grande Cesare. O via di Valliter, pur le sover di mal, o via, me l'età vuato note, alle chose inferno. Beautiful.
biffa fif de vale, je chantais, je chantais, biff, paf, biff, paf. Pour le couvent, c'est fini la moelle à terre, que la touca gomenie ma piste la guerre. Passiamo all'opera Alceste, aria di Caron dell'opera Alceste, basso, testo di Philippe Quinault, 1635-1688, tratto dall'Alceste di Euripide da Jean-Baptiste Lully, 1632-1687, musicato da Christoph Willibald Gluck. Traduzione. Veniamo lì, giovani o vecchi, come piace il destino. Riceviamo senza riguardo il pastore e il monarca. Prima o poi devi passare, devi andare sulla mia barca. Tu che desideri passare, vieni, crinieri erranti, vieni, vai avanti, ombre tristi, paga il tributo che prendo. Oppure torno a vagare per queste rive oscure. Dai, passa, rimani tu, non hai niente, dobbiamo cacciarti via. Piange, ahimè, finché vuoi, niente per niente, ovunque si segue una legge. Le mani vuote hanno poco fascino, e non basta pagare nella vita, devi ancora pagare oltre la morte. Non importa se gridiamo. Il faut passer tout au tard, il faut passer dans ma barca. Il faut passer tout au tard, il faut passer dans ma barca. Qu'il pleut.
Don Chisciotte a Dulcinea, canzone romanesca di Maurice Ravel. Si vous me disiez que la terre. È una canzone romantica. Se mi diceste che la terra. Vi faccio la traduzione. Se mi diceste che la terra, girando tanto vi offese, le invierei Sancho Pancia. La vedreste fissa e silenziosa. Se mi diceste che la noia vi viene dal cielo troppo fiorito d'astri, strappando i divini catassi, falcerei di colpo la notte. Se mi diceste che lo spazio così vuotato non vi piace, cavaliere Dio, lancia in pugno, coprirei di stelle il vento che passa. Ma se diceste che il mio sangue è più mio che vostro, mia signora, impalidirei sotto l'imbrotto e morrei benedicendovi, o Dulcinea. Si vous me disiez que la terre a tant tourné vos enfants, je lui dépêcherai. Si vous me disiez que la nuit vous vient du ciel trop fleuri d'astre, déchirant les divins cadastres, je faucherais d'un coup la nuit.
et valier Dieu, la lance au poing, j'étoilerai le vent qui passe. Mais si vous disiez que mon sang est plus à moi qu'à vous, madame, je blêmirai dessous le blâme, et je mourrai vous bénissant. Oh, toujours chanson épique de Ravel, Bon Saint-Michel, canzone epica. Buon San Michele, che mi date agio di vedere la mia dama ed ascoltarla. Buon San Michele, che degnate scegliermi per compiacerla e difenderla. Buon San Michele, vogliate scendere con San Giorgio sull'altare della Madonna del manto azzurro. Con un raggio di cielo benedite la mia lama e la sua uguale la impurezza e la sua uguale impietà, come in pudore e castità la mia dama. O gran San Giorgio e Michele, l'angelo che veglia sulla mia veglia, la mia dolce dama, sì, simile a voi, Madonna dal manto azzurro. Amen. A vous, madame.
Sempre dal Don Chisciotte, chanson à boire, canzone per bere, il brindisi. Al diavolo il bastardo, illustre signora, che per perdermi ai vostri dolci occhi dice che l'amore e il vino vecchio mettono il lutto al mio amore, all'anima mia. Ma io bevo alla gioia, la gioia è il solo fine, sul corro, dritto quando ho bevuto, alla joie, alla joie, al diavolo il geloso, amica bruna, che geme, piange e giura d'essere sempre quel pallido amante che versa l'acqua nell'ebbrezza, ah, bevo, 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 alla joie. La joie, ah, la joie, la la la, la la la, je bois à la joie. Sois du jaloux, brune maîtresse, qui j'ai qui peut faire serment d'être toujours ce palamant qui met de l'eau dans son ivresse. La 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 la, je bois à la joie. Ed ora passiamo a Giuseppe Verdi, Gerusalemme. Atto primo, Grâce mon Dieu, che vuol dire grazie mio Dio. Quest'opera è il rifacimento dei Lombardi alla prima crociata, andata in scena alla Scala l'11 febbraio 1843. Fu realizzata per un motivo puramente economico, dato che Parigi richiedeva la presenza di Verdi. Questi decisero di debuttarvi con un grand'opera che andava molto di moda in Francia. Lo stesso editore Ricordi l'acquistò come se fosse un'opera nuova. Gerusalemme è un grand'opera in quattro atti di Giuseppe Verdi sul libretto di Temistocle Solera con la traduzione francese di Royer et Vez. Prima rappresentazione, Opéra National de Paris, il 26 novembre 1847. Ruggero, vestito da un saio e cinto da una corda, all'alzarsi del sipario è prosternato davanti alla croce. Grazia, mio Dio, l'accerto dai rimorsi, a piedi nudi ho compiuto il santo pellegrinaggio e per 3 anni ho pianto in questo deserto selvaggio, con questa fronte pallida, con questi capelli bianchi, riflesso nell'acqua della fonte, io stesso non riesco, ahimè, a riconoscermi. Questa macchia di sangue forse un giorno si tergerà. Signore, del tuo perdono la mia anima
e assettata. L'anima di un frate recidia, consegnata alla tua ira, puoi invocare, senza irritarti, il tuo santo nome. O giorno fatale, o delitto, sepolcro della mia vittima, del fondo in questo abisso, io ti rivedo sempre lo spettro di mio fratello, sanguinante nella polvere. Arresta la mia preghiera e fa tremare la mia voce. Tuttavia nella sofferenza riesco a intravedere il cielo e Dio nella sua clemenza mi concede ancora la speranza.
Robert le Diable di Giacomo Meyerbeer, Non chi reposé. Roberto il Diavolo, suore che riposate. Le nubi che coprivano la scena si dissipano. La scena ora rappresenta una delle gallerie del chiostro. A sinistra, attraverso gli archi, si vede un cortile pieno di tombe di pietra, alcune delle quali sono coperte da vegetazione. Al di là si vede la prospettiva di altre gallerie. A destra, nel muro, fra molte tombe, sulle quali sono sdraiate figure di monarche, intagliate nella pietra, si nota quella di Santa Rosalia. La sua statua di marmo è coperta da un abito religioso e tiene in mano un ramoscello verde di cipresso. Sul fondo una grande porta e una scala conducono alla cripta del convento. Lampade di ferro arrugginito sono appese alla volta. Tutto mostra che il luogo è rimasto disabitato da molto tempo. Sta annotando, le stelle brillano in cielo e il chiostro è illuminato solo dai raggi della luna. Faccio la traduzione di Non che reposé. Ecco dunque i ruderi di un antico monastero votato da Santa Rosalia alle figlie del Signore. Queste sacerdotesse dal cielo, il cui ardore infedele bruciano ad altri dei un incenso impudico, dove regnava la virtù, hanno fatto regnare il piacere. Guardando la statua di Santa Rosalia, l'ira celeste attirata dalla santa è venuta a punirvi mentre stavate gustando i piaceri imprudenti
bellezze. Qui in questo recinto voi dormite, la fronte impallidita, e come ai vostri bei tempi cinta ancora di fiori che gli amori sfogliavano. Avvicinandosi alle tombe, monarche che riposate sotto queste fredde pietre, mi sentite? Per un'ora lasciate il vostro letto funerario, alzatevi, non temete più di una santa immortale la terribile ira. Re dell'inferno sono io che vi chiamo, io dannato come voi. Monarche che riposate sotto queste fredde pietre, mi sentite? Per un'ora lasciate il vostro letto funerario, alzatevi. Con questo ultimo brano vi congedo e vi saluto cordialmente e spero che vi sia piaciuto il Cesare Siepi in francese. Io ho voluto solo dare la traduzione per farvi capire, insomma, quello che sta dicendo. Spero di ritrovarvi al prossimo appuntamento e rinnovo i miei saluti. Buona serata. Ameria Radio ha presentato Lirica di tutto un po'.
a cura dell'Associazione Internazionale Ettore Bastianini.